Posso scrivere i versi più tristi stanotte. Scrivere per esempio la notte è stellata e tremano azzurri gli astri in lontananza. E il vento della notte gira nel cielo e canta. Posso scrivere i versi più tristi stanotte. Io l'ho amata e a volte anche lei mi amava. In notti come questa l'ho tenuta tra le braccia, l'ho baciata tante volte sotto il cielo infinito. Lei mi ha amato e a volte anche io l'amavo. Come non amare i suoi grandi occhi fissi. Posso scrivere i versi più tristi stanotte. Pensare che non l'ho più. Sentire che l'ho persa. Sentire la notte immensa ancora più immensa senza di lei. E il verso scendere sull'anima come la ruggiata sul prato. Poco mi importa che il mio amore non abbia saputo fermarla. La notte è stellata e lei non è con me. Questo è tutto. Lontano qualcuno canta, lontano. La mia anima non si rassegna ad averla persa. Come per avvicinarla il mio sguardo la cerca. Il mio cuore la cerca e lei non è con me. La stessa notte che sbianca gli stessi alberi. Noi, quelli d'allora, già non siamo gli stessi. Io non l'amo più, è vero, ma quanto l'ho amata. La mia voce cercava il vento per arrivare alle sue orecchie. D'un altro sarà d'un altro. Come prima dei miei baci. La sua voce, il suo corpo chiaro, i suoi occhi infiniti. Ormai non l'amo più, è vero, ma forse l'amo ancora. È così breve l'amore, è così lungo l'oblio. E siccome in notti come questa l'ho tenuta tra le braccia, la mia anima non si rassegna ad averla persa. Benché questo sia l'ultimo dolore che lei mi causa e questi gli ultimi versi che io le scrivo. Grazie a tutti.